Amala vita così com'è, amala pienamente, senza pretese, amala quando ti amano o quando ti odiano, amala quando nessuno ti capisce o quando tutti ti comprendono, amala quando ti abbandonano e anche quando ti esaltano come un re, amala quando ti rubano tutto o quando te lo regalano, amala quando ha un senso o quando sembra non avverlo nemmeno un po'. Amala nella piena felicità o nella solitudine più assoluta, amala quando sei forte e anche quando ti senti debole, amala quando hai paura o quando hai una montagna di coraggio, amala non soltanto per i grandi piaceri e le enormi soddisfazioni, amala anche per le piccolissime gioie, amala anche se non ti dà ciò che potrebbe, amala anche se non è come la vorresti, amala ogni volta che nasci ed ogni volta che sei per morire, ma non amare mai senza amore e non vivere mai senza vita. Grazie. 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 Grazie.